4, 2, 1, vai! 40 destri, chicane, entrata a sinistra, 4 barriere, 30, allo zip destra 3, allo zip destra 3, e sinistra 3 gira, 3 gira, e subito destra 3, subito destra 3, e al muro destra 3, stai alto, 3 stai alto, in destra 2, e sinistra 3, apre, attenzione, sinistra 3 meno gira, 2 tempi subito, in destra 3 gira, apre, in sinistra destra 5, sinistra destra 5, sinistra 3, attenzione, per destra 4 più, per sinistra 3, subito destra 4, in sinistra 3 più, per destra 3, in sinistra 4, e alla casa sinistra 3 più, e allo specchio stacca, bivio, sinistra 2, attenzione, 50 destra 5, sinistra 4, sta interno, e destra 4 più, lunga lunga 3 tempi, dal secondo vai, taglia, taglia, per sinistra 4 più, per sinistra 3 più, 4 più, per sinistra 3 più, 3, 30 destra 3, apre, 3 apre, e addosso, scollina, attenzione, stai destra, bivio, all'albero, in versione sinistra, piede sulla frizione sempre, accendo sinistra, in destra 4, e a rovescio destra 3 più, a rovescio 3 più, in sinistra 4 più, suddosso, 4 più, suddosso, e attenzione, sinistra 3, attenzione, sinistra 3, 50, dosso destra 5, sta interno, scicanna, entrata sinistra 3, barriere, sinistra, sinistra, 50, destra 4 più, veloce, due tempi, 4 più, veloce, due tempi, e al rail, stacca, stacca, sinistra 3, gira, chiude subito, 3, gira, chiude subito, e tornante destro, 30, sinistra 4 più, tutto pieno questo, per destra 4 più, per sinistra 3, apre, sinistra 3, apre, deciso questo, e subito destra 5, 100, sinistra, attenzione, scicanna, entra a sinistra 4, barriere, qua, e allo zip, sinistra 2 più, e subito destra 3 più, in sinistra piena, 100, sinistra 4, credi, e attenzione, 4 credi, vai, e attenzione, destra 3 su ponte, 3 su ponte, in sinistra 3, apre, e tornante destro, lungo apre, tornante destro, lungo apre, in tornante sinistro, lungo apre, vai giù, in sinistra 4, tutto pieno, vai, destra 4, lunga lunga, diventa 5, vai, allo zip caduto, ricorda, vai, 200, oh,